Salve, andiamo oggi a realizzare Pinocchio. Per realizzare i capelli di Pinocchio andiamo a prendere il filato nero e andiamo a fare un anello magico di 6 maglie. Quindi andiamo a fare 6 maglie nel nostro anello. Chiudiamo il nostro anello e andiamo a fare un aumento in ogni maglia. In tutto saranno 12 maglie. Quindi in ogni maglia ne andiamo a fare 2. Andiamo ora a fare una maglia e un aumento, in tutto saranno 18 maglie. Andiamo ora a fare 2 maglie e un aumento, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo a fare 3 maglie e un aumento, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo a fare altri 2 giri di 30 maglie. Andiamo ora a lavorare 7 maglie dal segno. Rigiriamo il lavoro e andiamo a lavorare questa volta 6 maglie, ci fermiamo una maglia prima. Giriamo il lavoro e andiamo a lavorare 5 maglie, tralasciando l'ultima. Rigiriamo il lavoro e andiamo a lavorare 4 maglie, quindi 1, 2, 3 e 4. Rigiriamo il lavoro e andiamo a lavorare 3 maglie, quindi 1, 2 e 3. E andiamo ora a fare una serie di maglie basse tutte intorno al nostro segno. Quindi rigiriamo e andiamo a fare le maglie basse, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e andiamo a chiudere. Abbiamo così fatto il ciuffetto ai nostri capelli. Arrivati a questo punto andiamo a tagliare e a chiudere il nostro filo. Partendo dal lato dove abbiamo fatto il ciuffetto, lasciamo una maglia, entriamo nella maglia successiva e andiamo poi a prendere il nostro filo e andiamo a lavorare 5 maglie basse. Quindi andiamo a fare 5 maglie nelle catenelle nelle maglie sottostanti, quindi 3, 4 e 5. Andiamo ora a girare il nostro lavoro e andiamo a lavorare scalando la prima e l'ultima maglia, quindi 1, 2 e 3 maglie. Andiamo a rigirare e andiamo a lavorare 2 maglie, 1 e 2, dopodiché andremo a chiudere il nostro lavoro. Ora andiamo a lavorare le altre 5 maglie come abbiamo fatto da questo lato, andiamo a lavorare dall'altro lato, quindi lasciamo una maglia, entriamo nella maglia successiva e andiamo a lavorare le nostre 5 maglie come abbiamo fatto dall'altro lato, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Giriamo il nostro lavoro e scaliamo la prima e l'ultima e andiamo a fare 1, 2 e 3 maglie. Rigiriamo e andiamo a lavorare 2 maglie, quindi 1 e 2, dopodiché chiudiamo il nostro lavoro. In questo modo andiamo a chiudere. Andremo poi a sistemare i capelli cucendoli sulla testa del nostro Pinocchio, in questo modo, lasciando il ciuffetto laterale e lo andiamo a cucire sulla testa. Per realizzare le orecchie al nostro Pinocchio andiamo a formare una catenella con 4 maglie, quindi 1, 2, 3 e 4.
Dopodiché entreremo nella prima maglia sottostante e andiamo a lavorare 4 maglie basse, quindi 2, 3 e 4. Dopodiché andiamo a chiudere con una maglia bassissima. Andiamo poi a tirare leggermente il nostro orecchio e andiamo a chiudere il tutto in questo modo, e andremo poi a cucire sul lato del nostro Pinocchio in questo modo. Per realizzare la testa di Pinocchio andiamo ad avviare un anello magico di 6 maglie, quindi 2, 3 e così via fino a 6 maglie. Chiudiamo il nostro anello e andiamo a fare un aumento di ogni maglia, in tutto saranno 12 maglie. Andiamo ora a fare una maglia e un aumento, in tutto saranno 18 maglie. Andiamo ora a fare 2 maglie e un aumento, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare 3 maglie e un aumento, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo ora a fare 4 maglie e un aumento, in tutto saranno 36 maglie. Andiamo ora a fare altri 4 giri, 36 maglie. Andiamo a fare ora ogni 4 maglie una diminuzione, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo ora a fare ogni 3 maglie una diminuzione, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare un altro giro di 24 maglie. Andiamo ora a fare 2 maglie e una diminuzione, in tutto saranno 18 maglie. Andiamo ora a fare un altro giro di 18 maglie e andiamo a riempire la nostra testa con la vatta sintetica. Andiamo a fare una maglia e una diminuzione, in tutto saranno 12 maglie. Dopodiché andremo a fare altri 2 giri di 12 maglie. E dopo aver fatto altri 2 giri di 12 maglie andiamo a chiudere il nostro lavoro. Andiamo a finire di riempire bene la testa. Per il naso andiamo ad avviare un anello magico con 4 maglie. Quindi 2, 3 e 4. Dopodiché chiudiamo il nostro anello e andiamo a lavorare per 8 giri 4 maglie, e dopo aver lavorato 8 giri di 4 maglie andiamo a tagliare il filo più lungo in modo da poterlo cucire e andiamo a chiudere il nostro naso di Pinocchio. Per realizzare il corpo di Pinocchio andiamo a formare un anello magico con il color pelle di 6 maglie. Chiudiamo il nostro anello magico e andiamo a fare un aumento in ogni maglia, quindi in tutto saranno 12 maglie. Andiamo ora a lavorare per 3 giri 12 maglie. Andiamo ora a fare una maglia e un aumento, in tutto saranno 18 maglie. Cambiamo ora il filato e andiamo a prendere il filato giallo e andiamo a fare un altro giro di 18 maglie con il filato giallo. Andiamo ora a fare 2 maglie e un aumento, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare 3 maglie e un aumento, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo a fare ogni 4 maglie e un aumento, in tutto saranno 36 maglie. Andiamo a fare per 13 giri 36 maglie. E dopo aver lavorato i 13 giri di 36 maglie con il colore giallo andiamo a cambiare il filato e andiamo a prendere il filato rosso e andiamo a fare un giro di 36 maglie con il filato rosso. Andiamo ora a lavorare per altri 6 giri col colore rosso 36 maglie. Arrivati qui andiamo a realizzare le nostre gambe, quindi cosa dobbiamo fare? Vi spiego ora passo passo in modo che riesco a farmi capire. Quindi vado a contare le 18 maglie che formano la prima gamba del nostro Pinocchio. Quindi andiamo a lavorare 18 maglie, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17 e 18 maglie. Arrivati qui dobbiamo entrare con il nostro uncinetto nella prima maglia che abbiamo a fianco alla prima maglia che abbiamo realizzato, quindi in questo punto entriamo qui e andiamo a tirare fuori il nostro filo in questo modo. Giriamo il nostro lavoro e andiamo a lavorare adesso le 18 maglie in modo da formare i pantaloncini, la gamba che che finirà i nostri pantaloncini. Quindi da questo punto dovremo lavorare 6 giri di 18 maglie, quindi andremo a lavorare soltanto questo pezzo di questa gamba e poi successivamente andremo a fare l'altra gamba. Spero di essermi spiegata bene. Ok, andiamo a fare ora quindi i 6 giri di 18 maglie. E dopo aver realizzato i 6 giri di 18 maglie andiamo a chiudere il nostro lavoro. Dopodiché andremo ad imbottire il nostro pupazzetto. Quindi andiamo a chiudere e andiamo a riempire con l'ovatta sintetica fino al collo del nostro pinocchio. Quindi andiamo a riempire bene ogni parte fino ad arrivare alla gamba. Per fare in modo che la vostra testa si rega bene al corpo, poiché viene il cappello, i capelli e la testa sarà pesante, andiamo ad infilare un cotton fioc proprio sull'estremità all'interno del nostro collo, in modo da arrivare qui. Così quando andremo a cucire la testa avrà un sostegno. Lasciatelo all'interno e andate a proseguire ad imbottire. Entrate in questo punto con l'uncinetto e andate a prendere il vostro filo e andate a lavorare le 18 maglie come abbiamo fatto per l'altra gamba, quindi 18 maglie per 6 giri. Quindi 6 giri più quello iniziale naturalmente, in tutto saranno poi 7 giri. Arrivati a questo punto andiamo a chiudere il nostro lavoro. Andiamo ora a lavorare le gambe di Pinocchio, quindi risvoltiamo leggermente il pantaloncino in questo modo e andiamo a prendere la prima maglia al di sopra della seconda, in questo punto. Prendiamo qui e andiamo a fare un giro di 18 maglie con il filato color carne, quindi andiamo a prendere in giro tutto il nostro giro, andiamo a prendere da questa maglia anziché da prendere dalla punta, andiamo a prendere da questo giro e ora andiamo a fare altri 6 giri di 18 maglie. Andiamo ora a fare una maglia, una diminuzione, in tutto saranno 12 maglie. Andiamo ora a lavorare 12 maglie per altri 8 giri. Arrivati qui andiamo a riempire la nostra gamba e poi andiamo a contare 2, 3, 4, 5, 6 e andiamo a fare così un aumento nella prima maglia successiva e un aumento nella maglia successiva. Andiamo a fare ancora un aumento e poi andiamo a terminare 1, 2 e 3 maglie. Quindi abbiamo lavorato 6 maglie più facciamo 3 aumenti nelle maglie successive e andiamo a lavorare le ultime 3, in tutto saranno 15 maglie. Arrivati qui andiamo a cambiare il filato con il filato rosso e andiamo a fare un giro di 15 maglie con il filato rosso. Andiamo ora a fare altri 2 giri di 12 maglie, dopodiché andremo via via con le chiusure fino a chiudere tutto il piede.
Per il cinturino della scarpa andiamo ad avviare una catenella con 10 catenelle, dopodiché andremo a cucire da un punto all'altro della nostra scarpina in questo modo. Quindi andiamo a lavorare come abbiamo fatto per l'altra gamba, lavorando all'interno, lasciando il primo giro, piegando leggermente, andiamo così a realizzare lo stesso lavoro che abbiamo fatto per l'altra gamba. E dopo aver realizzato le 10 catenelle per il cinturino della scarpa, entriamo nel lato ed usciamo dall'altro lato in questo modo con l'ago. Quindi entriamo di qua ed usciamo di qua. E andiamo a fermare il nostro cinturino al lato della nostra scarpa, quindi entriamo in questo modo ed usciamo dall'altro lato. Andiamo poi a dare anche dei punti sopra in modo da bloccarlo, quindi andiamo a cucire anche direttamente sul nostro cinturino e andiamo poi a nascondere il nostro filo. Per realizzare il braccio di Pinocchio andiamo a realizzare una catenella di 15 maglie, dopodiché andremo a chiudere e andremo a lavorare 15 maglie basse nelle catenelle per 9 giri. Dopo aver realizzato i 9 giri di 15 maglie andiamo a cambiare il nostro filato ed usiamo un giallo leggermente più scuro e andiamo così poi a fare 3 aumenti nelle prime 3 maglie e in tutto avremo 18 maglie. Andiamo ora a lavorare 18 maglie per altri 3 giri. Arrivati qui andiamo a chiudere il nostro lavoro. Andiamo poi a ripiegare un po' fino al bordo più chiaro, in questo modo, del colore del giallo precedente, e andiamo a prendere le maglie in questo punto e andiamo a lavorare con il color carne le nostre 18 maglie. Quindi andiamo a lavorare tutto in giro prendendo le 18 maglie e lavorandole in questo modo all'interno. Andiamo ora a fare una maglia e una diminuzione, in tutto dovranno essere 12 maglie. Andiamo ora a lavorare 12 maglie per altri 8 giri. Arrivati qui andiamo a cambiare il nostro filato, andiamo a prendere il filato bianco per fare i guanti. Quindi cominciamo a fare un giro di 12 maglie con il filato bianco, dopodiché andremo a fare per altri 5 giri di filato bianco sempre con 12 maglie. E dopo aver realizzato gli altri 5 giri di 12 maglie ci troviamo a questo punto. Ragazzi, a questo punto si possono fare variate tecniche. Questa è una tecnica che ho inventato io e, come sapete, i pupazzi li realizzo io. Quindi andiamo a vedere adesso questa nuova tecnica che ho sperimentato. Quindi praticamente andiamo a fare 3 catenelle e andiamo nella prima catenella e facciamo una maglia bassa. Entriamo nella seconda catenella e andiamo a fare un'altra maglia bassa. Entriamo nell'ultima e andiamo a fare un'altra maglia bassa. Dopodiché prenderemo tutte e due le maglie, queste due maglie, cioè quella davanti e quella di dietro, e le andremo a chiudere insieme in questo modo. Le prendiamo e facciamo entrare in questo modo. Abbiamo realizzato così il primo dito. Entriamo nuovamente nella maglia prendendo sempre tutte e due insieme e le andiamo a chiudere in questo modo. Andiamo poi a fare altre 3 catenelle e andiamo a realizzare così l'altro dito come abbiamo fatto per la prima volta. Andiamo nella prima maglia della catenella e andiamo a fare una maglia bassa, entriamo nella seconda maglia della catenella e andiamo a fare la seconda maglia bassa, entriamo nell'ultima maglia della catenella e andiamo a fare un'altra maglia bassa.
Arrivati qui entriamo, prendiamo tutte e due le maglie di sotto in modo da poter chiudere e andiamo a chiudere in questo modo. Abbiamo realizzato il secondo dito. Procediamo così fino a realizzare tutte e 5 le dita. Nello stesso punto andremo a chiudere contemporaneamente anche la base di sotto della nostra mano. Spero che vi è chiaro. Andiamo a proseguire quindi con le altre 3 dita. E dopo aver realizzato tutte e 5 le dita andiamo a chiudere il nostro lavoro. Per realizzare il bordo del guanto sulla nostra mano andiamo ad avviare una catenella di 15 maglie e andremo a fare 15 maglie basse nelle catenelle. Quindi 15 catenelle, 15 maglie basse andiamo a cucire sul nostro guanto in questo modo. Lo andiamo a sistemare così. Per realizzare la bretella andiamo a fare 40 catenelle. Dopodiché andremo a fare 40 maglie basse nella prima fila e nella seconda fila ripeteremo le 40 maglie basse, dopodiché chiuderemo il nostro lavoro. Arrivati qui andiamo a chiudere il nostro lavoro e andiamo a cucire la nostra bretella sulla spalla, partendo dalla vita alla spalla, chiudendo dall'altro lato. Andiamo a cucire tutto intorno. Andate poi a simulare un bottoncino facendo delle piccole cuciture giusto per definire il bottone sia davanti che dalla parte di dietro. Andate poi a realizzare una catenella con 40 maglie e andate poi a rifinire la vita sul nostro pantaloncino. Per il colletto andiamo ad avviare una catenella di 20 maglie, dopodiché andremo a lavorare 3 catenelle per sostituire la prima maglia alta e andremo a fare 2 maglie alte in ogni maglia sottostante, quindi in tutto saranno 40 maglie alte. Per quest'altro giro andremo a fare una maglia alta e 2 maglie alte nella successiva. Andremo a fare quindi una maglia alta e 2 nella successiva. Ripeteremo tutto questo fino alla fine del nostro giro. Quindi in tutto poi saranno 60 maglie. Andiamo ora a fare ogni 2 maglie alte un aumento, quindi andiamo a lavorare una e 2 maglie alte e un aumento e andiamo a fare tutto questo per tutto il giro. In tutto saranno 80 maglie, dopodiché andiamo a chiudere e tagliare il nostro filo. Per il fiocco andiamo a prendere il filato azzurro e andiamo a realizzare una catenella di 15 maglie. Dopodiché andremo a girare il nostro lavoro e andremo a lavorare 15 maglie basse sulle catenelle. Andiamo a lavorare 15 maglie per altri 16 giri. Quindi dopo aver terminato i nostri giri andiamo a piegare in questo modo il nostro fiocco e andremo poi a lavorare tutto il contorno come abbiamo fatto per altri lavori, quindi andremo a chiudere il nostro fiocco. Andiamo ora a rifinire il fiocco con il centro, quindi andiamo a fare 10 catenelle e andiamo a lavorare una maglia in ogni catenella, quindi in tutto 10, poi andremo a rigirare, andremo a fare altre 10 maglie, dopodiché andremo a chiudere il nostro lavoro. Quindi chiudiamo il nostro lavoro e andiamo a cucire al centro del nostro fiocco, andiamo a cucire dietro in questo modo. Per il gilet andiamo a avviare una catenella di 40 maglie. Quindi andiamo a fare 10 giri di 40 maglie, così come ho fatto. Arrivati a questo punto dobbiamo lavorare 8 maglie e dopodiché andremo a lavorare dei giri per lasciare lo spazio tra la manica, la spalla e così via. Quindi giriamo il nostro lavoro e andiamo a lavorare 8 maglie per 4 giri.
Andiamo ora a scalare la prima e l'ultima maglia, quindi andremo a contare e saranno 6 maglie, quindi scaliamo la prima e l'ultima da questo lato, quindi poi andiamo a fare un altro giro di 6 maglie, quindi a questo punto scaliamo la prima e l'ultima e saranno 4 maglie, dopodiché tagliamo il nostro filo, quindi arrivati qua tagliamo il nostro filo e chiudiamo il lavoro. Prendiamo l'altra estremità del nostro gilet facendo attenzione a prendere la parte esatta, quindi la parte di sopra dove abbiamo fatto l'altra, andiamo all'altra estremità in questo modo. Entriamo qui e andiamo a fare lo stesso lavoro che abbiamo fatto da quest'altro lato. Dalle 8 maglie andremo a fare poi 4 giri di 8 maglie, dopodiché andremo a scalare così come abbiamo fatto per l'altro lato. Dopo aver realizzato i due lati andiamo ora a saltare 6 maglie per lasciare lo spazio per la manica, dopodiché andiamo a lavorare 12 maglie basse e andremo a lavorare adesso su queste 12 maglie basse, quindi andiamo a lavorare per 8 giri 12 maglie. Arrivati qui andiamo a chiudere il nostro lavoro, quindi giriamo il nostro gilet al contrario e andiamo a cucire la base di sopra dove va alla spalla, quindi andiamo a cucire in questo modo, andiamo a fermare la parte di sopra del nostro gilet, questa è la manica, poi andremo a cucire anche l'altro lato solo alla base di sopra da una parte all'altra. Dopo averlo cucito lo rigiriamo e andiamo a rifinirlo con il filato bianco, andiamo a fare delle maglie basse tutte intorno al nostro lavoro per rifinirne il contorno, così tutto in giro al nostro gilet fino ad arrivare all'altra estremità, quindi tutto il contorno. Andate poi a cucire la testa e poi andrete a fermare il colletto sul gilet in questo modo, andate a cucire e andatelo a fermare in vari punti in modo che non si sposti. Andate poi a fermare il fiocco in questo punto. Per realizzare il cappello abbiamo un anello magico con 6 maglie, chiudiamo il nostro anello e andiamo a fare 2 maglie in ogni maglia, quindi 12 maglie. Andiamo ora a fare una maglia e un aumento, in tutto 18 maglie. Andiamo ora a fare 2 maglie e un aumento, in tutto saranno 24 maglie. Andiamo ora a fare 3 maglie e un aumento, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo ora a fare 4 maglie e un aumento, in tutto saranno 36 maglie. Andiamo ora a lavorare 36 maglie però prendendo solo la parte esterna, quindi questa qui. Andiamo a fare tutto il giro, quindi 36 maglie prendendo solo la parte esterna. Andiamo ora a fare 4 maglie e una diminuzione, in tutto saranno 30 maglie. Andiamo ora a lavorare 30 maglie per altri 4 giri. Andiamo ora a fare 4 maglie e un aumento, in tutto saranno 36 maglie. Andiamo ora a fare 36 maglie per 3 giri. Dopodiché andremo a fare 5 maglie e un aumento, in tutto saranno 42 maglie. Andiamo ora a chiudere il nostro lavoro. Il cappello è terminato. Andiamo a fare la righetta blu. Per la righetta blu che va al cappello andiamo a contare una catenella di 36 maglie, dopodiché andiamo a chiudere e andiamo a cucire sul cappello. Per realizzare la piuma andiamo ad avviare una catenella di 10 maglie, dopodiché andremo nella prima maglia, andremo a scalare quindi la prima maglia e saranno quindi 9 maglie, andiamo a lavorare 9 maglie. Giriamo il nostro lavoro, scaliamo la prima maglia e andiamo a lavorare 8 maglie, quindi andiamo nel lato opposto dove avevamo fatto la catenella, quindi dall'altro lato, e andiamo a contare 8 maglie, dopodiché andiamo a chiudere il nostro lavoro. Andate poi a dare un po' la forma alla vostra piuma e l'andate a sistemare prima della righetta sul vostro cappellino. Andate poi a fissare la vostra righetta sul cappello, quindi poi andate a rifinire gli occhi, se siete in grado di ricamarli li ricamate, se no andate a fare con un po' di pannolenci, poi andate a rifinire la bocca e andate poi con un filo un po' più scuro della pelle andate a fare le striscette, giusto per andate a fare queste righette per delineare un po' come se fosse un pupazzo di legno.
Ed eccolo qui, il mio discolo Pinocchio, il mio monellaccio è stato terminato. Vi do un grande bacio, un grande abbraccio, spero di far felice i vostri bimbi. Ciao ciao, a presto, un grande bacio.